Bebe, fin, bebe fin, bebe fin, bebe fin Il mercato dell'ABC Benvenuti al mercato dell'ABC! Nel mercato dell'ABC! Con parole in inglese! Nel mercato dell'ABC! Che cosa inizia con la A? Apple! A! Airplane! A! Alligator! Apple! Airplane! Alligator! Nel mercato dell'ABC! Ehi! Con parole in inglese! In inglese! Nel mercato dell'ABC! Ehi! Che cosa inizia con la B? A! Banana! B! Dad! B! Brother! Banana! Banana! Dad! Brother! Banana! Dad! Brother! D! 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 Cotli! D! livingi! D! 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 Con parole in inglese, in inglese, nel mercato dell'ABC, il necessario è tutto qui.